Non si sentono più Non può durare a lungo Lo riconosco e come se riconosco Fin quando hanno qualcosa per la festa sono spaventosi Ma quando non hanno più niente allora si mettono a cercare E cercano, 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 cercano Finchè non trovano qualsiasi cosa Dalle invenzioni bisogna sempre aspettarsi di tutto Finché si picchiano almeno Anche se al principio non sanno perché finiscono Per trovare sempre un buon motivo per farlo E comunque tutto va per un verso solo Ma quando tutto è finito Allora comincia il pericolo perché tutto ricomincia da capo I soldi raffreddori I microvi E poi bisogna essere previdenti Senti Ricomincia Io l'avevo detto che sarebbe ricominciato Tu dicevi di no Io avevo ragione Non avevi ragione Lo vedi che mi contraddici sempre Questa è la prova Non è ricominciato E allora che cosa è questa roba? Che graziose le tue I pupi Parla Tu che sei sempre un gran chiacchiero ma adesso sei in mondo Spiegami Che cos'è? Non sei mica cieca Corpi senza testa E teste senza corpi Arrivederci Grazie a tutti.